Ho avuto l'occasione di provare il nuovo Simulated Universe a Knowable Domain in anteprima nella Creator Experience Server e ho voluto preparare una guida rapida come funzionano gli aspetti principali, così da avere una base per voi che lo state iniziando ora. Ovviamente non ci sono spoiler legati a lore, trama e così via, non ho avuto accesso fortunatamente, anche perché ho intenzione di seguire il tutto insieme a voi in live. Prima di iniziare vi ricordo che tutti i contenuti presenti in questo video vengono dalla Creator Experience Server alla quale ho partecipato e non indicano necessariamente che quello che vedrete sia uguale al momento del rilascio. Potrebbero esserci o meno cambiamenti nella versione live della 2.6. Ringrazio Ivers per l'occasione e detto questo, iniziamo. Il nuovo Simulated è diviso in due sezioni, gli Scattered Archives e la Mondanite Assembly. Sbloccherete la seconda parte dopo aver completato le prime 5 sfide degli Archives, ma in generale sono 7 sfide che dovete fare solamente una volta per sbloccare ricompense extra e per parti di trama. Le prime 3 sfide degli Archives invece vi introducono le varie meccaniche della modalità e sono principalmente dei tutorial o delle versioni ridotte di quelle successive. Vi daranno le prime ricompense come al solito, tra gem e pool standard, ma passiamo direttamente a come funziona. La struttura è molto simile a quella del Divergent Universe, abbiamo diverse stanze con più scelte tra occurrence, adventure, combat e così via. Ogni nuova difficoltà ha 3 piani, con 4 stanze nel primo piano ed un boss sulla quarta, 8 stanze nel secondo piano ed un boss nella quarta e nell'ottava, e 6 stanze nel terzo piano con il boss finale per un totale di 18 stanze per sfida. Prima di entrare dovrete scegliere uno tra 4 archetipi: Ultimate, Follow-up Attack, Dot e Break. Assicuratevi che il vostro team sia a tema con l'archetipo in questione, perché rispettarlo è l'unica cosa che conta all'interno di questo nuovo Simulated Universe, ed ora vi spiego il perché. Appena entriamo possiamo scegliere uno scettro. Potete vedere questi scettri come unità extra nel vostro team ed ogni singolo potenziamento all'interno dei vari piani sarà esclusivamente legato agli scettri. Insomma, non avremo più buff ai nostri personaggi, ma buff o meccaniche esclusivamente legate a loro. Possiamo utilizzare massimo 3 scettri ed ogni scettro ha 3 tag importanti da tenere in considerazione. Il primo è legato all'archetipo, abbastanza semplice da scegliere, ovviamente optate per quelli legati a quello che avete scelto all'inizio prima di entrare. Se sto usando un team break ovviamente opterò per scettri di tipo break e così via. Il secondo ci indica quando questo scettro attacca e ne abbiamo di due tipi, speed o charge. Gli scettri speed entrano nell'action order del team ed attaccano quando arriva il loro turno, gli scettri charge richiedono di fare determinate azioni tot volte per farli attaccare. Il terzo tag, che è quello che considereremo poi il generico, è il tipo di attacco. Alcuni scettri attaccano ad area, altri a rimbalzo, altri single target, altri a 3 target e così via. È importante sapere che tipo di attacco fanno per determinati buff generici che possiamo assegnargli. Ogni scettro ha 3 rarità, che distinguete tra colore grigio, blu e oro, ed ogni rarità non solo potenzia gli effetti, ma aumenta gli slot disponibili per associare diversi buff, fino ad arrivare a 6 potenziamenti totali, almeno nelle run regolari. Potete migliorare la rarità di uno scettro potenziandola negli shop dedicati durante la run, o trovando direttamente la versione migliore sostituendola. Parliamo invece dei buff che troviamo all'interno di questo Simulated, che da adesso in poi chiameremo componenti. Ci sono 3 tipi di componenti da assegnare ad uno scettro: esagonali, rotondi e speciali. I componenti esagonali sono degli effetti aggiuntivi che accadono dopo che lo scettro ha attaccato, come fare istanze di danno aggiuntive o applicare dei debuff. I rotondi sono dei buff diretti allo scettro a cui vengono assegnati, che solitamente si dividono in amplificazione ed efficienza. Amplificazione si limita a potenziare o depotenziare i danni ed in generale i valori presenti nella descrizione degli scettri, mentre l'efficienza è la velocità di ricarica di uno scettro, la sua velocità o la frequenza di attacchi in generale. Gli speciali possono influenzare tutti gli scettri che abbiamo, magari legando diversi tipi di scettro tra loro o creando sinergie tra scettri dello stesso tipo, e possiamo utilizzarne solo una copia. Faccio un esempio semplice. Questo componente speciale va inserito in uno scettro di tipo speed e quando questo scettro attacca carica del 40% gli scettri charge. Ovviamente ci sono tantissimi tipi di componenti diversi che sbloccherete pian piano che sbloccate nuove difficoltà o migliorate il Cognitive Boundary, il nuovo ramo delle abilità dedicato a questo Simulated Universe. Ma rimaniamo a tema componenti. Ogni componente ha 3 rarità: blu, viola ed oro. Avere 3 componenti uguali li fa fondere immediatamente nello stesso componente della rarità successiva. Ogni volta che dobbiamo scegliere dei nuovi componenti, in alto a sinistra ci dirà in automatico quante copie e di quale rarità abbiamo di quel componente per capire a cosa dare priorità o quanto ci manca per il rank successivo. La cosa bella di questo simulated è che ogni volta che fondiamo 3 componenti per crearne uno della rarità successiva, ci dà un componente extra a poter scegliere tra 3 successivamente. Ci sono alcune situazioni dove attraverso lo shop o magari delle istanze speciali entrate in un loop dove scegliete componenti, si fondono per poi sceglierne altri che si fondono nuovamente e così via.
Sono abbastanza sicuro di aver avuto casi dove sono rimasto in questo loop per 10 minuti ed in un colpo solo ho creato tutti i componenti a rarità oro che mi servivano. Questa meccanica viene poi aiutata dallo shop dedicato che troviamo alla fine di ogni piano, dove possiamo potenziare il rank degli scettri, fondere 4 componenti diversi in un componente della rarità successiva, che possiamo fare solo una volta per negozio, o rimpiazzare uno dei componenti con uno nuovo della stessa rarità. Sia il fondere componenti che rimpiazzarli hanno un limite che può essere però aumentato e modificato sia tramite il Cognitive Boundary che dei curio dedicati. Parlando di curio, infatti, ci sono tantissimi nuovi curio esclusivamente dedicati ai componenti e alle meccaniche del Simulated Universe e molti di questi svoltano completamente la run. Consiglio tantissimo di dare un'occhiata allo shop di Erta quando lo trovate. Come avrete capito, questo Simulated si basa sullo scegliere gli scettri corretti e non avremo buff sui nostri PG, ma esclusivamente meccaniche legate agli scettri. Il nostro team serve principalmente per caricare questi scettri tramite l'archetipo scelto inizialmente. Per farvi capire quanto è importante avere gli scettri impostati correttamente a scapito del team, guardate il team follow up attack in questo esempio. Qui siamo a Conundrum 1 e Fake Show fa il solletico ad Ulei, ma la cosa importante è che sto caricando gli scettri scelti precedentemente che completeranno il lavoro. E sapete qual è un'altra cosa importante? Iscrivervi al canale e commentare Sampokowski, così, a caso. Comunque, onestamente le sfide regolari sono relativamente semplici, potete anche impostare il fill automatico dei migliori componenti sui vostri scettri ed andare avanti senza problemi. Quando iniziate ad arrivare a Conundrum però, che da quello che ho potuto provare a massimo 6 difficoltà, avere scettri e componenti che sinergizzano correttamente inizia a farsi sentire decisamente di più. La parte interessante è che in questo Simulated non aumentano necessariamente i danni dei nemici, ma i loro HP. Difatti la meccanica chiave delle sfide sono i cycle e non la sconfitta del nostro team. Ogni piano, in base alla difficoltà, ha un tot di cycle di base, oltre a questi abbiamo degli extra cycle che vedete sempre sullo schermo e che possono aumentare dopo aver sbloccato determinati potenziamenti nel boundary. Quando finiamo i cycle regolari inizieremo ad usare i nostri extra cycle e finiti quelli i nemici andranno in berserk e siamo vicini alla sconfitta praticamente. Quindi l'aumento della difficoltà non sta tanto nel venire sconfitti ma nel potenziare e scegliere correttamente scettri e componenti per sconfiggere i vari boss prima di consumare tutti i cycle a disposizione. Ed è per questo che in Conundrum vedrete principalmente gli HP dei nemici salire parecchio. Ultima nota sui cycle: terminati i 3 piani di una sfida, se vi avanza una extra cycle potete accedere ad una stanza speciale, questo dalla quinta sfida in poi, che di base serve a prendere più punti per il boundary ed achievement principalmente. E questo è tutto, ovviamente voglio evitare di rovinarvi sorprese e sinergie che potete creare, ma tutto sommato reputo che abbiano trovato la formula per farvi concentrare più sulla meccanica del Simulated che sui personaggi che usate in sé per sé, visto che principalmente quello che volete fare è rispettare l'archetipo, a tutto il resto ci pensano gli scettri. Anche perché dovete sapere che in realtà, esattamente come il Divergent, tutti i vostri personaggi qua avranno una build base che vi dà direttamente il gioco, verranno maxati direttamente dal gioco, eccetera eccetera eccetera, a meno che chiaramente non avete le vostre build personali. In generale mi è sembrato più leggero rispetto ai precedenti e non vedo l'ora di seguire con voi le nuove parti di lore in live. Quindi yeah, grazie per aver guardato, alla prossima!